NAPOLI MAGICA NAPOLI MAGICA NAPOLI MAGICA NAPOLI MAGICA Ma dove siamo? Siamo sotto terra. Vuoi avere qualcosa di magico? Io penso che alla di lei si sopeta meglio. Svegliati da questo torpore, giovane anima. Un lucinare sono morti! Napoli è un sogno! È di sogno vive! Come si fa a tornare indietro? E tu domanda il buio! Che il buio ti spunga! Saremmo immortali! Se venite con me vi porto fuori. Ma tu sei pazzo! Noi tutte le lingue app non ci venimmo! Voglio sentire che canta, se tu canti te senti. Una canzone cantava ma due voci. Che il tempo passa e che un lalli corte. NAPOLI MAGICA